Buonasera e buongiorno. A quanti di voi mi è capitato di innamorarsi di una... di un cavatappi? No, che c'entra? Sto già divagando troppo. Riformulo. Qualche errore capita a tutti di farlo, non trovate? Ma poi al buio cosa si pensa per davvero, eh? Non siamo tutti un po', un pochino, non troppissimo, illuminati da un qualcosa di riflesso? Devo impormi un po' di ordine. Un volto, se abbandonato a se stesso, si scava, si sciupa. La fronte spaziosa prima un grande deserto grigio, poi un su e giù di dune, che si gettano a capofitto in due crateri vuoti. Avanzi pietrificati di quelli che una volta erano gli occhi. E l'ombra che lo sporgente naso getta sulle guance sembra un qualcosa di alieno. Atterrato su una superficie un po' tristanzuola. Una falce sottile, sbilenca, per cui forse il buio di una cantina è un buon sostegno. Poverino, stai lì che ti conviene! Che pensi di dare ordine, scemo? Santa! Basta, su. Scusate, riparto. Ogni tanto scosto il tombino del nero pavimento da cui provengo. E la torcia di campagna taglia timida il mio panorama. Luce gialla. E qualche contatto ce l'ho anch'io, certo. E sono un tipo a modo, ma ce li ho anch'io, certo, sì. Moderati, moderati, fin troppo. Fin troppo. Oh, infatti è un grande passo avanti. Quando la mia calotta cranica la pianta, di pensare ai... ai cavatappi. E i miei contatti, dicevo, sì, ce li ho anch'io, certo. Mica male il sistema, lo star system social, sosta, social. LinkedIn è un po' da vecchi, temo, invece, sì. Un po' da vecchi, sì. Boh, boh comunque. Tengo il cannocchiale al contrario, temo. Vedo gli altri piccoli perché voglio pensarmi grande. Ma lo devo buttare? Eh? Buttalo via. Buttalo. E guarda con i tuoi occhi che non sanno niente di misure. Rivolgili verso l'altro e sarà lui la luce di cui risplendere. La luna non è bella perché è sola. Nemmeno lei è solitaria. La luna è bella perché sta con il sole. Guarda come anche lei ami la vita. Stai con lei. Quando vede trafitto da un raggio di luna al centro di questo mio universo personale, nemmeno qui riesco a non pensare a te. Osservo missili intercontinentali
mi creare. Il mondo degli altri che si distrugge da sé. E anche se posso vivere senza questo cielo e questo mare, che fatica vivere senza di te. C'è puzza di pioggia, Luna. È buona, ma mi fa triste. Perché ti sta coprendo. Perché non ti riesci ad affacciare. Un filetto di luce che passa e niente più. Di questo, niente più. Knock knock! Usted. C'è un fondo che non puoi toccare, Luna. Knock knock! Non te lo so dire. Agita, Luna. Agita, scuoti, illumina. Guarda. Vorrei un'occhiaia grande che si veda bene. Un'occhiaia verde o blu. Così vorrei essere quando fai spuntare il tuo cono di luce su di me. Con un'occhiaia verde o blu. Esattamente qua. L'occhiaia mi buca ed io sbuco. Knock knock! Who's there? Io sbuco! Io ti sbuco davanti e tu non puoi fare a meno che guardarmi così come sono, tutto intero. Comprese le ombre che pratichi sul mio corpo con la tua luce precisa. La tua, non tua luce. Knock! Who's there? La tua luce. È rosa e mi sta spezzettando, Luna. Deve essere uno spasso per te spezzettarci in tutti i tuoi frammenti lunari! Almeno sapessi dove andiamo a finire noi frammenti di pace. Almeno sapessi se arrivi ad assorbirci. Almeno sapessi. Almeno sapessi. Agita, Luna! Agita, scuoti, illumina! Su, scatena l'inferno. La notte farà il resto. Ti guardo e ti parlo come se fossi qui. Ma sei più lontana di quanto pensassi. Dovrei ringraziarti, mi hai liberato dalla vergogna. Vorrei vederti esistere veramente, non essere soltanto una presenza silenziosa. Sei così luminosa ma ti rifiuti di brillare. E così vuota. Nello spazio che ti circonda. Oh Luna, dammi un po' della tua luce e fammi credere che tutto possa andare bene, perché sono così spaventato. E se domani mattina mi svegliassi e quella parte di me che
Ho cancellato così faticosamente che tornasse. Capelli corti, scuri, barba lunga. Che cosa ne sarà di me? Che cosa, Luna? Cosa ne sarà di me? Forse un bel mucchio di niente. Entri nel buio e speri che ti risucchi presto. Ma ora, Luna, vai via. E portati in sicurezza insieme a te. Fin da piccola mi è andato della lunatica. Lunatica. Che soggetta a sbalzi d'umore seguendo le fasi lunari. Eccessi di ira, di pazzia, folle, folle solo perché cambio. Tu invece no. Tu sei protetta, sei bella, sei salva. Cambi aspetto ogni notte e va bene così. Nessuno ti dice nulla. Sei dipinta di rosso. Sei stata piccola, invisibile. Quando sono caduta sposa della disgrazia, ti ho chiesto di obiettare, ti ho ancorato col mio sguardo, mentre i tuoni suonavano la marcia nuziale, i lampi danzavano per noi e... Tu, testimone impassibile, non hai fatto nulla. Hai solo aspettato di fare il tuo corso. Io ti guardavo cercando salvezza. La verità è che tu non mi hai mai salvato. Hai guardato la mia vita farsi sventura, che tale è la condizione degli uomini. Ma tu non sei mortale e poco ti importa. Tu non ti mostri mai davvero, ma io ho visto quei crateri di cui sei fatto, ho visto le ombre che ti scavano dentro, perché sono le stesse che scavano me, le stesse. Noi due siamo legate, non dimenticarlo. Due lune, una nera e una bianca, candida. Una sporco scura luna che copre la luce, la mia luce, perché non dimenticarlo, io sono luce, io sono vera. Mentre tu sei solo un mucchio di ombre e rivelerò il tuo inganno. Forse, se avessi io l'ale, a tavolar sulle nubi, e annoverar le stelle ad una, o come il tuono erar di gioco in gioco, più felice sarei, dolce mia greggia, più felice sarei, candida luna. O forse erra dal vero, mirando l'altrui sorte il mio pensiero, forse in qual forma, in quale stato che sia, dentro covilo cuna, è funesto a chi nasce, il di Natale. Balliamo insieme questa notte. E se il mondo si spegnesse, tu continueresti a brillare. Ancora qui! Pensi voglia la tua compagnia? Pensi di conoscermi bene? Tu non sei niente. Sei come... quelli che amano vedere la maschera, fingere interesse per la superficialità che ci affoga, inadeguata accettazione di una società che tanto non ci vuole. Giocano a fare gli artisti,
pensando del tornado qui dentro. Sono talmente perso che non trovo più me stesso. Come mi sento? Ve lo chiedo anch'io. Eh? Come mi sento? Mi sento stretto. Molto stretto, anzi strettissimo! Come nell'anno di punta del metro! Come un grano di sabbia che si muove con le onde. Mi muovo con loro ma non ne appartengo. Non ti stanchi a vedermi così triste. Io cavalcherei l'arcobaleno per parlare con te. Perché anche tu ti senti sola. Circondata da un prato di stelle. Così belle, ma così diverse. E così appassionate a specchiarti nel riflesso del mare. Punto bianco sulla nera tela della notte. Neanche il pittore più bastardo ti avrebbe disegnato così. Sola e abbandonata. Anzi, ti dirò, non so se si è messa peggio te, solitaria la luce nel buio soffitto della notte, o io. Costretto in questo mondo, un immenso teatro fatto di maschere. In fondo noi due ci assomigliamo. In fondo siamo un po' tutti delle lune. Non mostriamo mai il nostro lato oscuro. Se aprissi gli occhi saprei cosa guardare, il tuo splendido volto così pieno di luce, così vero per me. Non saprei cos'altro guardare. No! C'è nessuno, ho amato un'ombra, non c'è nessuno, un bacio all'aria regalerò, ma non importa se sono solo, tanto è un regalo se lo prenda qualcuno, se non vuoi che sia tuo, so che non vuoi nemmeno questo mazzo di fiori che ho preso qua fuori. Quanti fiori che ho comprato, cosa avevo immaginato, sono solo regali che se non sono per te ho fatto all'amore. Sono qui, come tutte le sere. Mi accendo una sigaretta,
e ti cerco. Chissà se questa è una di quelle sere fortunate in cui ti fai trovare in tutta la tua bellezza. Se una di quelle in cui ti nascondi, timida e impaurita. Un po' come me che vado a giorni. Ti ho vista. In queste sere d'estate mi risuona in testa una canzone. Parla di un bimbo appena nato, con occhi grandi, neri e tonti. No, lui non piangeva. Con grandi ali, prese la luna tra le mani e volò via. Volò via. Quanto vorrei essere quel bambino. Vedere il mondo con occhi nuovi, curiosi e coraggiosi di esplorare. E quanto vorrei essere così leggera. Così leggera da spiccare il volo con la luna tra le mani. È così che ci si deve sentire quando la vita ancora non ti ha deluso, immagino. Ma che fine hanno fatto tutte le mie rose rosse? Perché sono appassite? Mi avete promesso che sarebbero rimaste così, per sempre, belle e profumate. E chi ha ucciso le farfalle nel mio stomaco, eh? Assassini. E chi mi ha tagliato le ali? E le rivoglio. Subito. Se solo potessi, Luna, ora farei un salto altissimo e verrei fin da te, in quella posizione privilegiata. Piccola e lontana, ma notata da tutti. Silenziosa e indiscreta, ma mai dimenticata. Protetta e al sicuro. Non c'è vento che possa sfiorarti, non c'è pioggia che possa toccarti, non c'è tempesta che possa spezzarti. Poi magari mi insegni come si fa. Torna da me, ti prego. Torna da me. Ti ritroverò. Seguirò la stella del nord e salterò per sfiorarti. Almeno un'ultima volta. Aspettami. Che cosa vedi in lei che non riconosci in me? Non brilla nemmeno di luce proprio. La rubata che ha il coraggio di brillare, di esserci lì sempre, così certo da essere data per scontata la sua presenza. E lei invece? E tu balli per lei, canti pur di raggiungerla, la veri ad ogni plenilunio e ogni raggio sfuggente divora bocconi d'anima tua. Patetico. Patetico tu, e stronza, lurida, puttana lei! Quanto la odio. Come lo so? Io ti vedo, ti osservo sempre come scappi quando il mondo se ne va e tutto cade nel silenzio. Mi nascondo qui, sto seduta al buio e piango. Mentre io amo te e tu ami lei, lei ti prende in giro, lo sai questo, sì? Ho amiche solo le stelle. E me lo hanno detto loro che ride di te. Io mai mi sarei permessa di farti una cosa del genere. Perché sono leale io, fedele. Come puoi preferire quel viso sì candido, ma butterato e pieno di rughe? Perché sei così agitato? Rilassati. La verità è terribile, lo so, ma meravigliosa al tempo stesso. E adesso sei libero di poter stare con me, senza lei di mezzo. Questa notte io posso avvicinarmi ancora un po' di più, non stare più al buio, ma con la luce la mia pelle ha preso fuoco. Dove vai? Non lasciarmi. Non voglio che tutto questo che c'è tra noi finisca. Posso cambiare. Posso assumere anch'io quel fascino misterioso che ha lei. E posso cambiare ed essere più grande di come non sono mai stata. Ma non lasciarmi.
Invece sei saltato più in alto di un coniglio per andare lì sopra, da lei. Mi hai abbandonato, lasciata da sola. Io ti guardo spesso, ti guardo riflesso nell'acqua, ti guardo attraverso le cose che illumini e ti guardo lì, nel cielo. Ti guardo e penso, penso chissà chi ti starà guardando come me adesso, chissà dov'è questa persona, chi è. E cosa starà pensando mentre ti guarda? Magari i miei stessi turbamenti e cerca in te consiglio. O magari potrei darglielo io, comunicando attraverso te. Sarebbe bello se tu potessi mettere in comunicazione due persone anche lontanissime tra di loro, perché sentendo i loro pensieri penso si possano aiutare a vicenda. Così da trovare conforto in un mondo in cui molto spesso non ci si sente capiti. Sai, io vorrei che la persona a cui io sto pensando mentre ti guardo stia guardando te e che in te veda me o senta quello che gli vorrei dire. Vorrei anche solo poter parlare con te. Vorrei confidarmi. Che cosa diresti? Quando le persone sono di troppo, io vorrei che tu mi potessi dare dei consigli. Stando lì da così tanto tempo ne saprai di cose sulla vita. Tu hai da dire. Lo vorrei tanto. Dovresti andartene. Non può rimanere tutto il tempo a fissarmi, mi sento opprimere. Bevo e tu sei lì, mangio e tu sei lì, mi fumo una sigaretta e tu sei sempre lì. Esco e tu, ci siamo capiti. Non hai nulla di meglio da fare, vai da un'altra parte, il mondo è grande. Perché non vai a illuminare altrove? Molte persone vorrebbero il tuo sguardo. Perché hai scelto proprio me? Non credo di avere nulla di speciale, anzi, in realtà sono abbastanza noioso. Poi mi convinco. Mi siedo e ti guardo. Ti guardo ogni volta come se fosse la prima. E più ti guardo, più mi accorgo di piccoli dettagli che prima mi erano sfuggiti. Mi piaci. Mi piace quando mi guardi. La tua luce mi avvolge e mi accarezza. È così bello vederti crescere, vederti cambiare, prendere nuove forme. Un po' ci assomigliamo, sai. Anche io voglio essere visto, voglio brillare. Non voglio rimanere al buio. Però, chissà perché, molto spesso passiamo inosservati, facci caso. Tutti sanno che noi siamo lì, eppure nessuno ci guarda, nessuno ci ascolta. Quante volte siamo stati interrotti, ignorati.
Quante volte avremmo voluto dire la nostra, farci sentire. Quante volte avremmo voluto urlare al mondo tutto il nostro amore. Ma le orecchie degli altri sono chiuse. I cuori sigillati. Sono in pochi si accorgono veramente della nostra presenza. Tutti pensano che tanto ci sarà tempo, che anche se passassero 5 minuti non cambierebbe nulla. Poi, quando senti veramente il bisogno di qualcuno che ti guidi nella buia notte, tu non ci sei più. Lasci un enorme vuoto. Ehi, amica, sono ancora qui, sotto la tua luce che accende questo buio. Abbandono lacrime come stelle cadenti. Sembri coperta di tranquillità, però che aura triste stasera. Io ti chiedo un sorriso, proprio quello che riesce a far muovere anche i pianeti. Lo senti anche tu questo grido di solitudine, questo cuore agitato, quest'anima in tempesta? È tutto così freddo questa notte. Eppure tu sembri così caldo. Sai, solo tu mi comprendi quando sono tormentata, scompigliata, stropicciata. Cammino scalza nel cielo. Sono sospesa nel buio. Ti sto cercando. Lo vedo attraverso i tuoi occhi. Scivoli lentamente nel mio cuore. Ho voglia delle tue labbra, come i fiori dell'acqua e le api del nettare. Tutto ciò che ho di te è fuoco nella mia mente. Sai, vorrei respirarti sotto questo chiaro candore, vorrei essere cullata e vorrei ondeggiare tra le tue imperfezioni. Potessero le mie mani sfiorarti. City of stars, are you shining just for me? City of stars, there's so much that I can see. Who knows? I felt her from the first embrace I share with you. That now our dreams, they finally come true. City of stars, just one thing everybody wants. There in the bars and through the smoke screen of the crowd, the restaurants, it's love. Yes, all we're looking for is love from someone else. A rush, a glance, a touch, a dance, to look in somebody's eyes, to light up the sky, to open the world and set them reeling. A voice that says I'll be here and you'll be alright. I don't care if I know just where I will go, 'cause all that I need is crazy feeling. A rat-tat-tat on my heart, think I wanted to stay. Si dice che la giovinezza è l'età della speranza, perché in essa si spera confusamente qualcosa dagli altri, come da se stessi. Non si sa ancora che gli altri, appunto, sono altri.
In cima alla montagna ero piccolo. Le aquile e i falchi tagliavano il cielo blu. Il sole insisteva con forza sulla mia pelle fragile. Non ero mai stato lassù. Mi sembrava di essermi risolto. Dalla vetta però non sapevo più dove andare. Le altre montagne erano immobili, dure. Le nuvole arrivarono presto. La foschiera dappertutto. E adesso pioveva. E adesso piangevo. E scendevo il sentiero ricacciato dai tuoni, con la paura dei fulmini. Scivolavo nella terra e nel fango. Faceva freddo. Fu come un lampo. E mi vidi bambino. Sulle spiagge del mio mare. Lo guardavo perso, così mi potevo esplorare. Mi allargavo e non finivo mai. I piedi nudi nella risacca e gli occhi fissi all'orizzonte. Sentivo il rumore dell'acqua e dell'anima. Attraversai di fretta i prati larghi sotto al colle. Salivo e scendevo colline ripide e bagnate. Poi, più in basso crescevano gli alberi. E allora entrai in una pineta, coi tronchi neri, alti e fitti, e il versante a sinistra che precipitava di colpo. Ma un'altra volta ero sul mio mare. Questa volta era di notte. E la vetta più alta era la luna. Grande e irraggiungibile. Ora so che i miei confini sono lassù. In cima alla montagna ero piccola. Quando avrei rivisto il mare, sarei stato immenso. Corro veloce, non mi fermo, qui fa caldo, ma non svengo al solo volume, al solo sguardo, ora mi senti se ti parlo. What's up, Danger? What's up, Danger? Hey, voglio 2000 persone come nell'arena. Porto in alto il nome della mia bandiera. Delle vibrazioni minacciose, non sto più composto. Avevo tanti dubbi, lo rende più meraviglioso. Sono pronto a perdere, cammino sul filo. Tengo il mondo in equilibrio sul mio naso. Vivo in turbolenza col coraggio di cambiare. Sento dentro un'astronave che è già pronta a decollare. Sono io, non ho più paura. Straccio via la mia fortuna. No, non temo obiezione alcuna. Adesso sì, voglio la luna. Non sto più nascosto, esco fuori per salvare il mio moto primordiale che spingeva senza sosta. Adesso è tempo di riscossa. C'erano notti d'estate che passavo su un terrazzo vicino al mare in attesa dell'alba. In lontananza il rumore delle onde, per il resto solo il silenzio. Sembrano non finire mai le notti così. Un po' ci speri che non finiscano. Per l'intimità che si crea con il buio,
con quel vuoto denso che ti avvolge e ti fa sembrare tutto possibile. Il tempo rallenta, insieme al cuore che batte più calmo. C'era sempre la luna in quelle notti a guidare i miei pensieri. Un'estate di qualche anno fa, quel terrazzo era diventato il mio rifugio. Ogni notte l'appuntamento fisso con il buio e il silenzio. La luna mi faceva compagnia come un estraneo con cui ti ritrovi ad aspettare treni che non arrivano mai e con cui si crea una strana complicità che ti fa pensare che forse siete voi ad aver sbagliato orario. Ero in attesa, ma di cosa? Forse di crescere, di sentirmi grande, realizzata all'improvviso, al posto giusto senza sforzi, finita una volta per tutte. Ero in attesa di trovare il mio ritmo. La luna sa sempre come muoversi. Non è mai fuori posto. Si muove regolare, lenta, severa. Volevo sentirmi anch'io così, almeno una volta. Volevo non sentirmi fuori tempo rispetto a tutto e a tutti. Sempre troppo in anticipo o troppo in ritardo, sempre controtempo. In quell'attesa mi sentivo al sicuro. Mi ripetevo che era l'età, che da un momento all'altro mi sarei realizzata, avrei trovato la mia orbita e il mio tempo si sarebbe allineato con il resto. Ma non capivo che non c'era proprio niente con cui doversi allineare. La luna ha il suo movimento unico e speciale e è in armonia con tutto, ma senza dover essere uguale a nient'altro. È una questione di incastri, ma non si arriva mai ad una sincronia perfetta, definitiva. Ci sono sempre aggiustamenti da fare. Una fase nuova ogni mese. Una vita nuova ogni mese. Ogni giorno una nuova fase. Si può essere giusti anche a metà. Così spesso ti sei sentita fuori posto, in un cielo che non ti appartiene, troppo azzurro, troppo sereno per essere il tuo. Cerchi di non arrossire, ma per quel pallore nemmeno nuvole impietosite della tua timidezza potrebbero fare molto. Ti si vede, tu sei così, un gradino mancato, un vuoto nauseante, un pugno allo stomaco. La luna a mezzogiorno. La luna è una selvaggia. Hai provato tante volte a cambiare i tuoi colori, come quando la luna finge di diventare rossa. Ma tu rimarrai sempre una luna blu, come la tua essenza. E io rimarrò sempre quella zampilla d'acqua, che dal mare cerca di arrivare fino alle stelle. Quando guardiamo il cielo mi dici che tutto è irreparabile. Ma io ti dico, la luna è selvaggia. Quando tutto ciò che vorresti fare è sdraiarti su un fianco al buio e sentire un abbraccio, lei ti scaraventa contro frammenti di miliardi di stelle, che gialle, grigie, bianche ti si riversano gelidamente addosso. Proprio il contrario rispetto al calore di quell'abbraccio che aspettavi. La luna è una selvaggia. Non importa quanto sia ingombrato il tuo dolore, lei sarà sempre fredda, impassibile, ma quasi dolce nella sua austerità. La luna è uno spettacolo, ma ti ha fatto sprofondare in uno dei suoi crateri quando le hai chiesto di volerti bene. Ma lascia che ti dica questo. Tu sei il mio papà e non devi andare via triste e mesto e restare da solo sulla luna. Puoi restare qua giù e guardarla con me.
Ci sono pensieri che ti assalgono. Alcuni vanno e vengono. Altri sono ricorrenti. Non si sa quando tornano. Sono improvvisi, di giorno, di notte. Ogni tanto guardo la luna. La vedo e sembra vicina. Tanto da poterci arrivare. E da mettersi in cammino con te. Per starti vicino. Ma la realtà è molto lontana. Ti prego. Presta. Vedere un'eclissi fino al suo tramonto per poi lasciarsi. Col desiderio di rivederti. Vorrei partire. Vorrei per cercare qualcosa. Vorrei cercare qualcosa, no, non so bene cosa, ma quando saprò, e lo troverò, saprò. Voglio esplorare nel vuoto, l'ignoto. Twenty seconds and counting. Ho paura. 12. 11, ho paura, non si torna indietro. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.